La panterina che ha i braccioletti per rimuovere tutti della città Fai un salto, fai un altro, fai un'altra volta, fai un'altra volta Guarda in su, guarda in su, fai un bacio attivo La panterina che ha i braccioletti per rimuovere tutti della città Fai un salto, fai un altro, fai un'altra volta, fai un'altra volta Guarda in su, guarda in su, fai un bacio attivo La panterina che ha i braccioletti per rimuovere tutti della città Fai un salto, fai un altro, fai un'altra volta, fai un'altra volta Guarda in su, guarda in su, guarda in su, fai un bacio attivo Guarda in su, guarda in su, guarda in su.